Sansepolcro è una città d'arte e d'autori, firmata da un grandissimo nome, Piero della Francesca, nato qui intorno al 1420. La tradizione vuole che Sansepolcro si sia formata attorno ad un oratorio che Arcano ed Egidio, pellegrini di ritorno dalla Terra Santa nel 934, avrebbero eretto per conservare le sacre reliquie del Santo Sepolcro. Sansepolcro è conosciuta per il suo figlio più celebre, Piero della Francesca, le cui opere sono conservate nel locale Museo Civico. Qui è possibile ammirare il Polittico della Misericordia, San Ludovico, San Giuliano e la Maestosa Resurrezione. La città ha dato i natali anche a Luca Pacioli, inventore della partita doppia, e agli artisti Santi di Tito e Matteo di Giovanni. Il manierista Rosso Fiorentino, tra il 1527 e il 1530, ha lasciato qui una delle sue opere più pregevoli, La Deposizione, che si ammira nella chiesa di San Lorenzo. Sansepolcro è altrimenti conosciuta per le sue tradizioni rinascimentali, che rivivono durante il Palio della Balestra, che da secoli vede balestriere di Sansepolcro e Gubbio contendersi il palio. Cortei di dame e cavalieri, accompagnati da chiarine e tamburi, fanno da cornice all'esibizione degli sbandieratori. Tevere, che scorre poco distante dal centro storico, è il regno degli appassionati di pesca alla mosca. Le fredde acque che escono dalla diga di Montedoglio sono l'ambiente ideale per trote e temoli.